Madre Terra di Angela Rosa Nigro Sono la Terra, la grande mamma. Nel mio cuore è accesa sempre una fiamma. Fiamma che dona a tutti calore, che sparge intorno un profumo d'amore. Dentro il mio grembo c'è posto per tutti, perché io dono a ognuno i miei frutti. C'è posto per gli alberi, per ogni tipo di fiore, per le piante e la gente di ogni colore. Ognuno trova un riparo, una piccola casa, ovunque sia, in qualsiasi posto che vada. Io ci sono, in ogni momento, col sole, la neve, in un soffio di vento. Accolgo ogni stagione che passa e che viene e una carezza li attende, più dolce, più lieve. Ma ultimamente sono un po' stanca, come una vecchia mamma dalla chioma bianca. Mi sento sola, dimenticata, senza più cure, abbandonata. Ho paura, ma non per me, per tutte le creature. Ho paura per te. Purtroppo l'uomo mi sta distruggendo e io ogni giorno sto combattendo. Non voglio che tutto finisca, che all'improvviso tutto svanisca, ma i veleni, la cattiveria, la guerra, uccidono il cuore della mia terra. È vero, sono ferita, ma una mamma è buona e ai suoi figli tutto perdona. Tu aiutami a ricominciare, perché ci voglio ancora sperare. Voglio credere in quel sogno lontano. Ti prego, dammi la tua mano. Buone Grazie a tutti.